Per vincere servono 20 star Ok, uno l'ho ucciso io Prima kill, fatta Seconda kill, fatta Dai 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 Ti ucciso, coglione No, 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 no Porca puttana porca Affanculo va Dai che uccido tutti dai Facciamo finta che questa partita non si è mai esistita Abbiamo perso tutti i punti che avevamo fatto finora Ucciso, ok, ok Dai che è finita dai Certo, ora che posso vincere ci sono due partite Oh, attenzione perché ci stanno facendo anche loro Un battuto di danni a noi E dai così, dai, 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 dai Ma gli altri dormono, cazzo Ok, ok, dai No, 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 no No, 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 dai, dai, dai Raffanculo vai, hai rotto il cazzo Porca puttana Quello ci mancava qua Ciao Ciao